T'ha costretto, eh? Ma che vuoi? Eh dai, San Valentino, a casa c'è la Champions E tu stai al cinema Hai la tipica faccia di uno che è stato costretto E scommetto pure che è stata lei a scegliere il figlio Eh, che pupazzo Oh, ma la cenetta romantica, prima o dopo? Amore, sono al bagno Eh sì, è sala 6 No, quale partita? No, c'è stava uno qua Ma ha attaccato una pezza Arriva, amore mio Ciao Oh, ma io vuoi perdere?